si ce l'abbiamo fatta come abbiamo messo la barca ma leo io non posso più salire eh eh boah no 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 non no orco è così? eccomi una manina hello there orche voglio che è? oh è il cocodrillo hello there oh hello there quanto senti? è un po' è un po' stanno arrivando estimo che è un nome? non posso andare in asco che appai pianto di tu? c'è pinza di tu? ci pianto di un paese SIIIIIIIIIIIII PORCO BOIO GUARDA LI SAMPEI SAMPEI GENIALO PORCO GENIAL PORCO PORCO SPLASS PORCO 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 PORCO